E' mo'? E' mo' che si fa'? Disincantiamo? Boh... Yogsaron... Amore a prima vista Yogsaron Per me non sei una svista Yogsaron Eri proprio un duro Yogsaron Random allo stato puro Yogsaron Con te turni lunghi Yogsaron Nel mentre andavo a funghi Yogsaron Partita persa vinta E nel frattempo Ne mettevo una incinta Yogsaron Poi ti annerfato Yogsaron Ero disperato Yogsaron Eri il numero uno Yogsaron Ora non sei più nessuno Yogsaron Mi serviva Dust Yogsaron Spero in un restante Yogsaron Così ho fatto shopping Yogsaron Io ti ho trasformato in Fordring Eri il numero uno Eri il numero uno Yuh No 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 Yuh Yuh Tic Grazie.